5, 4, 3, 2, 1. Che piacere di ritrovarci ogni sera in nostra via Stella di Sapientoni. Stasera è da giocare. È da imparare. Di sicuro, ma soprattutto c'è da campare. Stasera penso che sarà passare proprio bene, due bei squadre, la squadra di Rossi, in cui Gwenaël, Pierre e Etienne che rappresentano l'Antisantinchi. E ieri l'Antisantinchi che hanno da giocare contro i Durchini. I Durchini stasera, Nelsi, Carole e Jean. E ti da giocare stasera sotto lo sguardo di qui che sta sempre a radio e non si può fare nulla. Mariangela Geronimi. La più bella. Allora, adio a ragione, manco voi. Adio a ragione e quando non abbiamo mica ragione, non abbiamo manco d'orto. E detta, ecco. Allora, Antisanti, uno di Dreggiulili a Gorsica. Un borgo e puniti. Un borgo e Prunelli. Bene, ma Mica. a segui dai suburbio a conoscete. No, mi non parate allora. Ditecelo Etienne. In corsa era su tre giovelli, Borgo, Antisante e Prunelli, e a terra Baradono e di Inuri e Puntelli. Sciaccavanetti, oh! Antisantinchi fieri stasera, e belli fieri, stanno a radio. E ti ha giocato contro un associo, Lire e Ferlire, in cui Jean ha più con la parola. Beh, un nostro associo è un associo da radio di lettura ai citelli, le ciucciaie, le scuola materne, scuola primaria. Siamo un'epoca di signora, andiamo a leggi, per dare un piacere di lettura. Perché sapete, un citello che legge, che gli piace la lettura, è quasi sicuro di riuscire a sua vita. Ecco, Ed è è vero, Sciaccavanetti. E leggono di meno. Infatti, ci sono meno zideli che leggono perché non hanno più l'occasione. E di bacio che voi fate. E abbiamo bisogno di aiuto. Non Le diamo in francese e in corso. D'accordo, facciamo un po' tutti i casi, complimenti. Ma che famo? Giochiamo. Io giochiamo di sicuro, ma giocare a raffica. Allora, raffica, veramente, 5 domande più o meno facili, la rispondo il più presto possibile. Quando avete risposto, siete vera. 20 punti, ma siete falsa, un perdite in onda. Dunque, siamo pronti? Allora, prima domanda. Come si chiama un regione d'Europa di Nord composta da Norvegia, a Suedia e Danimarca? Scandinavie. Chi mi dite? Se no, se no. Sì, voi. Oui. Siete Scandinavie. voi. Scandinavie. Siete andati già? No? Troppo freddo. Siete andati? Oui. In dove siete andati? Dans les 3 pays. Risposta buona. Terra d'origine di viking, per la maggior parte i viking che sono con scala di Niolo. Continuiamo. Seconda domanda. Chi spia inglesi combatti di nuovo a Mafia Gorza in un libro Forever and a Day, uscito di maggio 2018? James Bond. Come tutti i corsi, James Bond? E mi pare di sì. Mi pare di sicuro, risposta buona. Oh, così bene, Allora, di James Bond. questa qui che voi vedete di a moglie James Bond, di una riga, voilà, di una corsa, di a viola di Marc-Ange Draco, o padrone di l'Unione Corsa, in un primo film di James Bond, au service secret de sa majesté. Se c'era stata Ed davanti a me sarei di più contento. No, sono contento. Tu sei manco James Bond, allora fai tua questione. Ed è piuttosto la James Bond girl. Ecco, è detta. Continuiamo. Chi
anziano presidente di un consiglio italiano era cognomato il Cavaliere? I Rossi, Silvio Berlusconi. con i suoi capelli sempre neri. Risposta buona. Allora, di el voto non è mica messo, E io mi sarei fatta piacere di vedere do guafore quando lo feci a sodinta, per il capo che la via. Continuiamo. Che sito archeologico è attaccato a Quido di Cucuruzzu? Cappura. Cappula, siete andati già? Risposta buona. Capula e Cucuruzzu, due siti a Montalbiano e Livia, in Alta Rocca. Il a capulé accanto a Cucuruzzu. Jean, su Funzo com'è? Mi faccio bene. Ma viaggia bene, Viaggia bene, no, Ma ce l'ha ti prima. seguo, ce l'ho prima. Allora, attenti, che questa qui mi si pare che lette di dialetto. Hai visto? Ultima domanda di Saraffica. In der viguretta Asterix, non ta chi arma è portato o capo di un paese a Brara Corsix? Ah, Vous me dites? Un bouclier. Un bouclier, in corso l'avete? No, O scudo? a Scudo. Risposta buona, E salutiamo a Bonnemine. A moglie di un capo di paese, o Bonnemine. E io vedrei ube a Mariangela fa buone mine. E fa il balà. Per passare a raffica. 40 punti, bravi Durchini, ma sono in testa con 60 punti. Un vinivetti, e ma giocare a varia via. A varia via, veramente, una domanda e 3 risposte possibili per ognuna di queste domande. Mariangela va dare 3 proposte, risposta buona 20 punti, risposta valsa regaletti 20 punti all'altra squadra. E qui che non c'è mica troppo essere generoso. No, e avete la possibilità di chiamare un pubblico un joker. Voilà. Chi se conosce la risposta e chi se non sono mica troppo sicuri, mi fate così e tanto io vengo. S'affacca. Siete pronti? Allora, ma principiamo qui Durchini. Prima domanda. In che museo si trova una parte di un tesoro di Laua? Allora, un museo Isarte, un museo di Livia o un museo Fesch. Donc, No, non mica bisogno ah, da oui, pudiare, C'è pas besoin de plus. mi pare che si trova nel museo di Sartè. Sartè. Mi pare. Siete andati o no? possibilité, c'est quoi? Fesch Musée Sartè. Sartè, E musée de Lévis. No, Livia, Lévis, musée no. Ah, Fesch. Lévis. Mi proponete aux gens alors? Siete dati un dubito. No, secondo la vostra a ciò che voi dite. Fate secondo vostro pensamento, non state mica sempre. Mi sto là che al museo Fesch, perché il museo Fesch è un museo di ritratto. No, diremo Sartè. Sartè. A logica prima di tutto. Eh ben, a logica era qui. Risposta buona. Ah, il essaye de nous Tesoro scoperto a parte degli anni 1960 di un vero tesoro romano che dorme, una parte dorme in un museo di arte, la strabarte Vogliamo andare una volta a cercare se è deciso. stata venduta. Seconda domanda per voi. Che famosa cantarina ha rappresentato il Lussemburgo all'Eurovision in 1963? Allora, Sylvie Vartan, Nana Mouskouri o Sheila. Quelle chanteuse a représenté le Luxembourg à l'Eurovision en 1963? Oui, à Sylvie l'Eurovision. Vartan, Nana Mouskouri au Sheila. 63. En quelle année? 1963. 63. Casomai ti hai un dubito, potete domandare al pubblico, Ma domanda a Allora, domande un giochiere del pubblico. Allora, in 1963, Là, il a traité. Allora, in un pubblico c'è un giochiere, le mi trovo. chi cantatrice famosa Moi, je dirais Sylvie Vartan. ha rappresentato il Lussemburgo all'Eurovision tra Sylvie Vartan, Nana Mouskouri o Sheila.
Nana Moscouri. Nana Moscouri. E... Come vi chiamate? No, ma poi come vi chiamate? Mica Nana Moscouri, non un micro. Parlate. Pardon. Pardon. Oui, Nana Moscouri. Bonjour, Nana Moscouri. Non, Reine Renaud. Ah, Reine. Che bello nome, oh. Magnifico. Allora, la vostra risposta di Nana Moscouri. Nana Moscouri. Allora, Eros, sia su itete la risposta, sia a vostra. E se utete la sua. sappiamo. Li fermo confidenza. Allora, ha fiducia stasera da pagare o no? E... Siete sicuro? Eh. E beh, fiducia paga, risposta buona. Allora, qui abbiamo a regina di risposte, sicura. Nana Moscouri. A me c'è una canzone di Nana Moscouri che mi piace. Qual è Di, essa? Quand tu chantes, quand tu chantes, ça va. Quand tu chantes, ça va. Et quand tu chantes, ça va pas du tout, eh? Allora, no. No, Nana burro, eh? Moscouri ha cantato anche in corso, sapete, ha cantato in lingua corsa, ha cantato Serisera, ha cantato alla Fontana, e gli è vero. No, ma è burro, perché la voce di Marrange si è vista gli stessi, Barbara allora. Fortuna. Barbara Tocca a noi, Fortuna ha allora. Barbara cantato in un- Fortuna, di una magnifica Magnificamente l'ha interpretazione di Barbara cantata. Ma Fortuna. Nana Moscouri, Barbara Fortuna. D'accordo, non sa più mica, non Ah, parliamo. ma che sapete? È l'amore che facevi sta fare, è l'amore. Tocca a noi. Che festa ebraica ha gli stessi nomi che una guerra tra Israele e l'Egitto? Allora, Rosh Hashanah, Kippur o Hanouka. Kippour. Kippour. Kippur. Conoscete la storia? Beh, Siamo sicuri. Siamo sicuri. Kippur contro chi? Risposta buona, ieri. O Kippur è a festa di perdono, una festa maior in un calendario ebraico. E anche a guerra di 1973 tra Israele e l'Egitto. Mi pare che il perdono si facciano sempre aspettare con Israele e il mondo arabo. Per disgrazia. Per disgrazia. Tocca a noi, ultima domanda di Savaria via. Che famiglia Gorza si è liata con i francesi in la rivolta di Uniolo in 1774, l'anno della disgrazia? Allora, nel 1774 stava mia alleata ai francesi, Pozzo Iorgo, Bonaparte o i Gaffori. Quelle famille corse s'est liée aux Français pour réprimer la révolte du Niolo en 1774? Pozzo di Borgo, Bonaparte o Gaffori? 1774. Vi potete più aiutare qui Eh? il giocare è stato già pigliato. E qua forse di oro. No. Vi titibe, Una famiglia corsa che si è liata con i francesi in la rivolta di Uniolo nel 1774. Non posso dire che je crois pas parce que Nana ils n'ont pas trop su. Moscouri. C'est ou Bonaparte, mais après ça aurait essayé de trace. Ti hai una risposta, va? Ah, ma... Oui, c'est Tu puoi gustato. dire Di qualcosa, troisième. casomai. Ouais. Ci vuole una risposta, va? Eh. Una non ta tre. Ah, e mi ha di... Pozzo di Borgo. Pozzo di Borgo. Spolari, una famiglia puttante di l'epica, ma no, risposta valsa. Ero stupito anche quando l'ho letto, ma L'ha detto, erano no? i Gaffori. Gaffori, è vero. O violo di Gian Pedro Gaffori, o violo stesso di Faustina Gaffori, Francesco Cantone. Quello Stesso stato prima prigioniero impressione. dai genuesi, diventa generale in l'armata dei Baoli, ma in 1769, queste truppe si neoa a notte, innanzi alla battaglia di Ponte Nuovo, e in Ponte Nuovo non c'è mai giunto, e si sa ciò che le è accaduto. Entra in l'armata francese e diventa un colonnello in Corsica in 1774, fa parte della repressione contro i neolinchi. Ma era di un nipote di Matra, dunque...
Era un nipote Forse- di madre. Ero stupito quando l'ho saputo, non sapevo mica. Così. Allora, Visibare Elisabetta. Ah, buon capello. Se posso imparare un parco. Allora, dopo passare via. 60 punti, bravi Rossi, ma i Durchini sono in testa, 100 punti. Complimenti. L'affare poi cambiava, in cui a sfida. Il tempo di raggiungere a tempo a Mariangela, abbiamo rammentato che la sfida. Allora la sfida è semplice. E lo screno di verità che darete a me, che da decide. Da decide di vostra prova e secondo sa prova sapremo chi fa. Prima di tutto mi domanda a un capitano o una capitana coraggiosa di raggiungerci qui. Allora Pierre e Jean, Sciacamanetti. Vedete qui Jean. Vedete di fronte allo screno. E Marianne va da dire che ce la fa. E su screno lei mi aiuta, perché da solo un po' fa nulla. Vabbè? Sì. Ancora i candidati, eh? Elle s'y croit trop. Elle descend de plus en plus bas. Screno. Allora, lo screno va scelto immagini sfilate. Allora, immagini sfilate, abbiamo rammentà. Ci sarà un'immagine e secondo questa immagine ci vorrà trovare ciò che lo screno vuole. Allora, sia un luogo, sia un momento che si è passato, sia ciò che è. E quando voi ti trovate, vi direte verso la vostra squadra, domandate di picchiare un tuo vunzo e soprattutto, se vi posso dare un consiglio, pigliate il vostro tempo, perché avete 30 secondi. Siete pronti? Siamo pronti. Allora, lo screno, lampaci l'immagine. E chi ce la trova? Chi torna è? Allora, io Poi vorrei capi- sentire la poi risposta. Dis-le, on en fera. Ditemela. Tour de Nonza. Di Nonza. Siete già andati? E parecchie volte. Allora, Magnifico. mi ha domandato lo screno. Chi ci dice lo screno? A Torra Paolina di Nonza. Risposta buona, bravi. Complimenti, complimenti. Potete pigliare la vostra piazza se volete. Bravo Jean Contunca. Buon complimento anche a Jean che ha fatto lo sforzo. E niente, mi pare che ti hai una spiegazione non tassatora, Io? eh? Allora, Dio adora Nonza, un'adora magnifica che si riconosce perché ha i suoi quattro punti di vista qua su. Dio non paese di Nonza, c'è una bella vista. Come, non sapete mica c'è la particolarità di questa torre. Un uomo È solo. una di isole che è stata creata da Pasquale Paoli. Una torre Ma questa paolina. Sabia, ma non sa mica chi dirà che Bobulia di Sabia, no? Sicuro, sicuro. Bon, E sapete che qui un uomo solo ha tenuto la tua ah, contro d'accordo. tutta l'armata. Hanno lasciato parte con il suo fucile perché... Ma non sappiamo mica. Beh, salutiamo tutti i paesani di Nonza, se li vogliono a giocare con noi, che li lasciano a odore qua, ma è di buon uomo. Ecco, e dopo questa sfida siete ricordati 90 punti, bravi, ma siete sempre in testa. Con 100 punti, Durchini, bravi. Devo approfittare per fare un po' riduciati qui nel pubblico. Sono venuto a verci stasera le Turling Imperial. Sempre in gamba, i ballerini. Temo di noi la socio Mon Paradox e il gruppo Paradox. Sono venuti. E sono figli dell'emissione anche. Ma noi a posto che noi siamo tocca tocca. Ci ma sciappa o capo, eh? E ma giocare a sciappa capo. Allora, lo sciapagapo, veramente, ce la trovare un 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma su capitali cala di 10 punti a un indizio nuovo. E perché seguire potete proporre qualcosa, se voi sapete, senza perdere punti. Secondo me, anche se avete un'idea che vi passa così, piccetti. Ecco, ascoltate il primo indizio. E figlia dello screno. Figlia dello screno. Figlia dello screno perché c'è un indizio. Allora, per 60 punti, come tutti i pezzoni, ho pigliato il tempo per farmi bella. E senza volermi montare a sega, a Nanta Ueccio Borto faccio girare i gappi. Sono 2 anni. Di Bastia. Ah, perché ti hai pensato, per farmi bella, Mariange, Bastia, ieri. Poi mi ho messo tempo perché hanno fatto una
campanile, primo campanile, dopo Poi non hanno fatto un altro. altro, poi si sono E arrestati. poi si riconosce di qui. Chi ci dice lo schermo? Risposta buona. Bravi, bravi. Boh, vogliamo, era bella questa canzone. Adesso ascoltiamola torna. Venendo di terra nuova, perché l'odio sommerrà, che l'odio dritto a dentro, uno sportello mi ne scendo mercato. Risposta buona, Di grande si vede, Asso! fiore e panere di mimosa, si speccia in chiaranto mare, come le belle campanili di San Giovanni. Bravi. Risposta buona, di sicuro. Di sicuro, risposta Un buona. campanile di San Giovanni costruito, a costruzione, ha cominciato in un 1636, ma finì da solo in un 1864, per un tesoro, un dranto. Sa chiesa è una delle più famose di Corsica, con i suoi due campanili, e mi pare che ci sono io. Boh, no, burlao, Davvero. Faccio una burla, è vera, risposta buona. da Je stress. voulais faire durer le È suspense. la più grande di Corsica. A più maio? Più maiore. Sapevo mica, mi parecchi. Allora, dopo su Sciapagapo, 100 punti, bravi, ma sono passati in testa. 150 punti, complimenti. Allora, un perdite mica vedi, non si sa mai. Tirando un filo di melodia può cambiare. Un filo di melodia, allora veramente. E ascoltando un po' di ritagli di canzoni. A ogni ascolterà buona 10 punti, ma se voi rispondete male, regalate 10 punti all'altra squadra. Un consiglio, aprite la rete, ascoltate bene. So di l'alto mare e di là quella, so ciò che mi Charles Papi, Quindi uscita o cantador, di sicuro. E cantate in inglese, ma è di qui. Qui l'avete, Nimulla. Allora, l'ha già detto. è Giancarlo Papi. Era Back to Paese di Giancarlo Papi. Peccato, faccio in onda. Ascoltate questa qui, è bella. Pour une seule bonne raison, après avoir fait le tour du monde, tout ce qu'on veut c'est être à la maison. Non, Poppy, non. Gwenaël, vous l'avez pas. Vous l'avez pas. No. Andiamo a conoscere. Era Aurel San, La Terre est ronde. Questa sapremmo che La sapevo. Il aurait fallu ma petite fille. Allora, qui sa qui. Aspetta, ma già cambiato, ma già mette dans le rôle. Ascoltati. Quella che ha picciato prima, i Dorchini. Stink. Every breath you take. Ah, allora so, a voce santa mi indita chi sono i rossi che hai picciato. Police, every breath you take. Chi di noi la canzone di Top Gun. Risposta buona, facevo a Tom Cruise. Di Montazega. Di Montazega, c'era Tom Cruise. No, pensavo che tu facessi un aso, un arlecchino. È magnifica questa qui. Ascoltate questa qui. Tout va piano à piana, il fait si chaud dans ce coin-là. Pourquoi vouloir travailler quand on peut se reposer? Même Chi mi dici? Pourquoi tu as appuyé? Allora, Etienne, che ci dici? Regina e Bruno. Regina e Bruno, Tu vas piano a Pianà. E tu vas piano sur le plateau di no. Risposta buona, Siamo sortiti appena agonisciti. Ascoltate bene. Allora, questa qui.
Accettiamo un cantatore, ma mi ci vuole un nome di canzone. David Guetta. Accettiamo un artista, ma ce la piccia. David Guetta. Chi canta? La canzone non la conosco mica. Mi ne ricordate più? Accettiamo un artista, ma ci vuole un nome di canzone. Qu'est-ce qu'il veut? Sinon, vous perdez les points, perdete i punti. Risposta pazza. Memories. Kid Cudi e David Guetta. Allora, dopo aver tirato su filo, mica troppo badato di un piccato, 110 punti, bravi Durchini, ma i zapientoni di stasera, 7 ore con 170 punti, complimenti. Bon, non ha perso stasera, regali per tutti. I nostri vincitori hanno da bude piglia cura degli stessi e di azogaz a cui creazione profumata di Corsica Essence. L'altri sono da gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri joker che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. C'était bien ce soir, era bene? Era proprio bene stasera. A ringraziarsi due begli squadri e ringrazio di nuovo il pubblico. E se volete venire qui a giocare con noi o a essere un pubblico, di facile. Faccioli, sapientoni.tv qui. A me mi tocca ringraziare a Mariangela ogni sera, sempre sul stesso spettacolo. Con piacere. Da qui a poco ritornerete tutti gli ali, ma noi stasera abbiamo giocato. Abbiamo imparato. È vero, ma soprattutto ci siamo. A ringraziare, a presto.